4 3 2 1 vai 50 all'albero sinistra 5 sinistra 4 in destra 3 in sinistra 3 e sinistra 5 in destra 5 in attenzione sinistra 3 sinistra 4 tieni in destra 3 2 tempi subito tornante sinistro sinistra 5 in accenno destro e sinistra 3 meno subito tornante destro per destra 3 subito sinistra 5 stai destro in sinistra 3 per destra 3 meno per sinistra 3 subito destra 3 in sinistra 3 più e subito sinistra 3 gira 50 stai destro in sinistra 4 e stai sinistro in destra 3 2 tempi in sinistra 5 per sinistra 3 subito destra 4 più 50 destra 3 meno subito sinistra 3 meno in destra 3 meno apre e accenno destro per tornante sinistro e accenno sinistro e accenno sinistro destro per sinistra 4 meno subito tornante destro in destra 4 in sinistra 4 più e alla zebra sinistra 3 30 accenno destro per destra 3 meno salta 30 sinistra 4 subito destra 3 meno in sinistra 3 meno in destra 3 più più in sinistra 5 in destra 4 in sinistra 4 in sinistra 4 per sinistra 5 sei sinistro in destra 4 e attenzione sinistra 3 meno 50 sinistra destra in sinistra 3 meno destra 4 meno per tornante sinistro 50 e destra 4 per destra 4 e destra 3 non tagliare apre 50 sinistra 3 sporca in destra 4 sporca i tieni che poi diventa destra 3 lunga per tornante sinistro 80 80 80 tornante sinistro bravo amore in ritarda destra 3 meno tieni e gira 40 sinistra 5 in accenno destro in sinistra 5 in accenno destro e destra 4 in sinistra 2 sporca per destra 4 per destra 3 apre lunga lunga in sinistra 2 50 per accenno destro subita inversione destro per accenno sinistro lungo bene per accenno sinistro per destra 3 apre subito sinistra 3 gira e sinistra 5 e destra 3 in sinistra 4 per accenno sinistro sì e accenno sinistro in piega destra in piega sinistra diventa sinistra 4 per accenno destra diventa destra 3 subito sinistra 3 in accenno destro e accenno sinistro in piega sinistra in destra 4 apre ok Grazie.